Ecco, il tuffatore. Venga signora, venghino, avevi presa di me che mi tuffo in una pentola, e la pentola è dei desideri. Venga qua a esprimere un desiderio, e la pentola è dei desideri. Io provo a tuffarmi dentro, se volete potesse esprimere un desiderio. Venga, questa è l'intrapresa di strada dell'attore, o nel cilindro mi vuoi montare. Venga signora, ha un desiderio da esprimere. C'è qualcuno che vuole esprimere un desiderio? Siamo in piazza della Repubblica, passa tanta gente. Io che desiderio, ho il desiderio di infilarmi in una pentola, di tuffarmi in questa pentola. E uno, signora, chi vuole esprimere il desiderio? Io provo a tuffarmi in questa pentola, sono un tuffatore, signora, ho un desiderio, voi scusate, non basta nessuno, sono solo. Prova a tuffarmi in questa pentola, sono un tuffatore. E uno, e due. Scusi signore, questa è una pentola dei desideri. Vuole esprimere un desiderio dentro la pentola? Scusate voi, volete dire una cosa dentro la pentola? Nessuno, mi tuffo la seggioletta, vado io di nuovo, mi vesto un vestito più adatto per il tuffo, mi spoglio, questo vestito più consono, rosso, un po' orfeico. Scusa! Oddio mio, oddio me, Dio. Torno su. Scusa, vieni a dirmi una cosa. Sì, qui mi vesto da tuffatore. Questo è più adatto di vestito, un po' rosso. Orfei. Scusi, vuole dire un desiderio della pentola? Nessuno si avvicina, nessuno che voglia esprimere un desiderio, chissà che credono. Questa performance del tuffatore sembra più difficile così, molto più difficile. Metto un vestito che è adatto al tuffo, di tuffattorica. Venga per favore, io provo a farvi fuori, esercito il mio suicide, così. E uno, e due. Signora, venga a dire qualcosa della pentola, avete un desiderio? Avete un desiderio da dire qui nella pentola? Nessuno che mi dia un desiderio, nessuno che sia interessato al mio tuffarmi, nessuno. Andiamo adesso, signora, venga qua, già un desiderio, giulia la signora. E uno, e due, sono un tuffatore. Andiamo in giro allora, munito di piscina, del tuffo, qua non c'è nessuno, la seggioletta, rieccolo,
devo andare in giro, falletta la tuffata, falletta. Signore, vi chiedo di esprimere un desiderio. No, grazie, scusa. Ma no, solo per il mondo, un desiderio. Un desiderio. Vai, ce l'ho. Dai, dillo. Ah, no, Se vuoi puoi farti registrare. Non importa. Allora, dillo a voce alta. Sì, la pace nel mondo. Bravissima, Vai. grazie. Allora, queste signore, bene. Signora, lei ce l'ha un desiderio? Ce l'ha? Non ce l'ha. Sentiamo questi ragazzi. Io ho provato a tuffarvi, quello era il mio desiderio più grande. Allora vi tufferò in una cosa più piccola di una pentola, nel cilindro. Mi tufferò nel cilindro allora. Scusate, volete dirmi un vostro desiderio che vi registro qua, nella pentola dei desideri? Non faccio la faccia, solo la voce. Hai un desiderio tu? Scusa, mi dissuado. Non vuoi una cosa da dire? No, certo, volevo. Non hai desideri? Certo, io. Quale? Di tanti. Dille uno. Di Puoi tanti. fare una ripresa, ti puoi far vedere. Dille uno. No, di tanti, di tanti. Un desiderio. Grazie. Niente. Ciao. Tu vuoi dire un desiderio, un desiderio. No, non mi guardano neanche. Vediamo se trovo qualcuno. Provo a rifare il tuffo. Provo a ributtarmi di nuovo. Risalgo. Tuffatore part-time, tuffatore. Venga qua! Si fermi a inseguire nessuno che mi voglia. Rimettiamomi pronto al tuffo. Oddio mio, non ce la faccio salire. Sono di nuovo pronto a salire. Forse devo mettere la fuga. Venga qua signora! Il fattore. Riscendo, vado in giro allora. Oddio mio, che fatica. Le tuffattoir. C'est pas possible. Scusate, ferme! Avete un desiderio da esprimere per il mondo, lo registro, è la pentola dei desideri. Nessuno che abbia un desiderio, scusa. Nessuno che abbia un desiderio, questo è un desiderio. Un desiderio. Vediamo se qualcuno mi dice. È una pentola dei desideri, dica un desiderio. Per il mondo. Un desiderio. Esprima un desiderio. Non c'ho soldi. E quindi un desiderio che la pentola li attua. Si faccia riprendere. Ma cosa dobbiamo fare riprendere? Che desideri? Un desiderio esprima. Faccio il tuffatore, ma nessuno mi segue. Vieni con me, accompagnami. È il mio lavoro, è il teatro in pentola. Vieni. Non so, sono arrivato un po'. Ma è mio, è quello con cui faccio il lavoro, sempre. È il teatro in pentola, mi devo tuffare, ma quando mi tuffo nessuno mi vuole. Chiediamo qua un sogno, un desiderio, lei ce l'ha, è la pentola dei desideri, ne dica uno. Sì, ce ne avrei tanti lì. È uno, almeno uno. Vieni, fa il mio vigilio, vieni, devo tuffarmi. Signori, avete un desiderio da esprimere, questa è la pentola dei desideri,
un desiderio. Non ho soldi. Non voglio soldi, voglio un desiderio importante che ci salvi, un desiderio anche suo, solo. Registro i desideri, li tengo nella pentola, poi mi ci tuffo e spero di riempirmi di desideri che anch'io non ho più. Bellino, sei. Me lo dica, un desiderio. Sì? Si può anche far vedere. Sì, salute. Sì. Un desiderio molto bene, che bravo, salute. Un desiderio. Un desiderio, datemi un desiderio, lei ce l'ha un desiderio, non ce l'avete, lei ce l'ha un desiderio da esprimere, no, perché no? Ce l'ho. Non ce l'ha, tu ce l'hai un desiderio, un bel desiderio, dai, cosa vorresti per te, per il mondo? Un desiderio. Un desiderio? Vai. Lavoro. Lavoro, bravo. No, non voglio soldi, voglio solo raccogliere i desideri. Lavoro, fatti vedere al posto dei desideri. Guarda, qualcuno mi aiuta, io poi riprovo a tuffarmi. Aiutami, qui è troppo alto. Mi ci vuole. Aspetta, ora muoio. Mi muoio qui. Toglimi per favore. Oddio mio, sono vecchio. Eccolo! Prova a tuffare, levami quei ganci dalla pentola. Prova a tuffarmi di nuovo. Quello bravo. Ah, il tuffo. Signori, mi voglio tuffare in una pentola. Ci riuscirò. È la pentola dei desideri. Potete venire a raccontare i vostri desideri. Riempiamola di desideri. Così mi ci tuffo. E questa volta muoio sul bordo della pentola. Oddio mio, guarda, dovresti girare un po' la pentola, un pochino verso il manico là, quello. No, Filippo, devi far scomparire la colonna. Gira, gira, no Filippo, tu sei un cane come regista, devo dire. Ruota un po' dalla parte opposta. Filippo, devo sembrare sul bordo della pentola. Gira dalla parte opposta, cavolo. Così. Un po' più verso. Ah, fermo. Bravo. Così. Vedi per fare le finzioni. Che tecnica! Ok, un assistente di ripresa, che è il vero regista. Mi tuffo, ridi che cosa vuoi, dillo alla pentola, fatti vedere che sei bellissima. Cosa vuoi? Dillo. Dillo forte. Lavoro. Questa pentola è esagerato il desiderio, perché dobbiamo essere tutti desideranti di nuovo, vero? Con questa voce finita. Signori, mi tuffo, mi abbasso. Chi? Ma non mi tuffo affatto, sento come lei ha un desiderio, lo dica nella pentola. Chi ha un desiderio? Tu che sei bellissima. Ho un desiderio, vieni a dire la fila un minore, non possiamo. Filippo, vieni a aiutare, se no muoio impalato. Muoio impalato qua, ma cosa? Non sono la principessa. Sei pazza. Sei pazza. No, vieni qua. Stai dritta qui. Ferma, guarda. Oh Dio mio. La vecchiaia. Vediamo di nuovo in giro. Allora, chi è che ha dei desideri? Tu sei stata brava, grazie. C'hai un desiderio. Non ce l'avete un desiderio. Tu c'hai un desiderio da dire, di un desiderio che vuoi realizzare. Che desiderio vuoi realizzare? Che la pentola dei desideri te lo realizza. Dillo. Grazie. Che vuoi di desiderio? Cosa vuoi dalla vita? Cosa vuoi Essere in buona salute. Dillo, guarda. Buona salute, bravo. Voi volete dire il vostro desiderio? Ditemi un desiderio della pentola. Ditemelo. Cercavo lavoro, abbiamo bisogno di lavorare. Fatti vedere che sei bellissima, così con questo etnicissima. E lavoro, anche tu lavoro. No, Cosa tu? no, io volevo fare la vagabonda. Non voglio Brava! lavorare più. Tu sei un genio! Tu sei un genio! Io non voglio lavorare più. Io sì. Sì, dillo alla pentola, vedrai che Io te lo sì. trova, te lo Ah, si trova. Bravi! Ecco questo signore!
Non è freddo te. Lei ha un desiderio da esprimere nella pentola? La esprime un desiderio che lo realizza. Bella la pentola, bella. Cosa realizza? Che desiderio vuoi? No, la topa. Oh, importantissimo, bravo! Topa. Da dillo La forte! cosa più importante è la topa. Oh, è bravo! Un desiderio, lei ha un desiderio da dire nella pentola. Niente, mi devo tuffare nella tuba. Mi tuffo nella tuba invece che nella pentola. Sentiamo questi qua. Sentiamo un cane cosa desidera. Tu cosa desideri? Il cane desidera qualcosa. Desiderate qualcosa, voi volete esprimere un desiderio. Facciamo la ripresa di lui che esprime un desiderio. Cosa esprimi di desiderio? Brava! Anche tu, ma sì, sono i bravi, sono i più fedeli. E noi li maltrattiamo, li mangiamo. Sì, bellissimo. Tu c'hai un desiderio, vieni, vieni. Di il tuo desiderio, vieni. Che desiderio hai, piccolino? Che desiderio? Voi avete un desiderio da dire? C'è tante pazze a giro, ci mancheresti anche te. Hai ragione. Quant'è tutto? Filippo, non mi perdere niente. È il sacco dei miei lavori, la mia giacca. Questo vedrai mica che sia venuto da... Vuoi esprimere un desiderio? Dammi questo. Volete esprimere un desiderio, tu che sei... Sei questi occhi bellissimi, esprimi un desiderio. Non importa, guarda. Un desiderio. Cosa vuoi dalla vita? No, nulla, guarda. Nulla, stai bene così. Sì, ho già tutto, guarda. Beato te. Vediamo queste signore. Signore, rallentate. Vi devo chiedere se avete un desiderio da esprimere la pentola dei desideri. Nessun desiderio. Ci sono appunti desideri. Nulla, me lo voglio i soldi. Voglio solo che... Ma sì, bello. Così. Tu ce l'hai un desiderio. Signora, ce l'ha un desiderio da esprimere lei con questi bei capelli bianchi? Non ce l'ho. Non ce l'hanno. È il vuoto dei desideri. E io che volevo tuffarmi nella pentola piena dei desideri altrui. Si va da qualche desiderio. Ma no, ora io vado a morire da un'altra parte. Ma il bimbo l'ha sentito, il bimbo ce n'è tanto. Ma il bimbo, non sono venuto là a portarti i quadri del nostro amico comune. Non l'hai usato come... No, signora ha un desiderio, lei che è così bella, che ha una figlia bellissima. Che vuole farvi, Ciccio? No, un desiderio che esprima lei, su un desiderio suo. Lei, tu che sei così, un desiderio. Niente, sono reticenti sulla desiderata. Accompagnami alla fermata là che è bella, c'è piena sempre di gente. Poi andiamo là. Un desiderio, lo vuole esprimere, l'hai già detto, brava la pace, non l'ho riconosciuta. Quella fermata là è sempre piena, vediamo se c'è gente, se no mi metto a fare l'ultimo tuffo e scompaio poi. No, è vuota. Attraversiamo, faccio un tuffo nella pentola, panchina. Nessuno. Sì, andiamo lì. È il tuffatore. Ti piace questo progetto del teatro nella pentola? È il tuffatore. Vuoi dirmi un desiderio per il mondo da mettere nella pentola dei desideri? Ti si vede? Un telefono nuovo. Un telefono nuovo, io, sei sardo? Sì. Solo questo? Ti basta? Cosa sto? Sta Cantate. registrando. Ciao. Le macchine non vedono i pedoni. Telefono nuovo. Signora, ha un desiderio da mettere nella pentola? Tu hai desiderio da mettere nella pentola, un desiderio, un desiderio.
Aspetta, monto su qua. Un desiderio da mettere nella pentola, un desiderio per il mondo. Sentiamo lei parla. Mi metto qua e vi tuffo. Lì basta, ho deciso, mi tuffo nella pentola. È il tuffatore, vedi che lavoro vasultiano. Venga qua, signore, venga a esprimere, vieni qua. Un desiderio, esprimete, io mi posso tuffare, o come voglio Orfeo sono, Orfeo, vieni qua. Un desiderio per l'umanità da dire nella pentola. Vieni qua un attimo, non scappare. Un desiderio, dillo. Sono disperatore. Mi levo le scarpe perché sono... Vieni qua. Scappano via. Vieni qui. Dimmi un desiderio che vuoi per il mondo. Ah no, nessuno vuole. Signora, sentono le musiche. Lei era bella. Non ci sono desideri, si tengono per se stessi. Ma ci sono. Venghino a vedere il tuffo nella pentola. Il tuffo nella pentola, signora, esprimi un desiderio, vieni qui, esprimi un desiderio. Sposto un po' la pentola perché se no i piedi non si vedono. Oh, è più bello così. Un desiderio, niente. E uno! Questo è diciamo una sorta di trasferimento di... Signora, lei è così bella, un desiderio! Signora tutto qui! Sono miglioro! Mi tuffo accanto, mi tuffo è bellissimo perché è vasultiano, poi lo vedi quando lo metto. Sta per tuffarmi, tuffo, dentro proprio di testa, devo schiantare della pentola, ma se la piena di bicchiere, vieni qua, venga qua un solo secondo, qui un secondo, tutti che hanno da fare. È la televisione, è il telefono che prende, non gli umani, non hanno più attrattiva, non siamo più attrazioni. Un tempo ci chiamavano attrazioni, ora siamo detrazioni. Attrazioni, venga qua un attimo, venga un secondo, la prego, vi prego, neppure aspetti caso, vi voglio avanzare, vi voglio che piedosino. Ma fammi delle domande su questa lavoro. Sì. Ha senso secondo te fare questa cosa? È una bella idea questa cosa. Ha senso? Si scontra con la mancanza di espressività. Ma il senso è quello. Ah, te lo sapevi già. Cioè, ieri li ho inseguiti, ne ho messo già uno. Però non era il tuffatore, oggi è il tuffatore con l'elemento più semplice. Ieri andavo in giro come Diogene, con la pentola. Venga qua un attimo, la prego, un secondo, le rubo solo un secondo. Non sia solo al telefono come i giovani, stia anche con un umano un secondo, venga un secondo qui. Non mi considera, mi lascia morire, venga lei. Hanno paura della relazione, non siamo più abituati alla relazione. Vediamo se questa signora un secondo, venga qui.
Un secondo solo, mi sto per tuffare, venga, ha paura. Sembra che la paura ormai la faccia da 9000 invece che da 90. Cosa farà mai un pazzo vestito di rosso, che sembra uno degli elefanti della Moira, non la Moira. Un secondo, guardi, un secondo solo. Niente. Sartriano questa, l'incomunicabilità fatta dal basso, i proletari che si occupano dalla... Venga qua un secondo, regalatemi un secondo del vostro tempo, un secondino solo, un secondo solo del vostro tempo, vi prego. Oh, quanto potrò resistere ancora? È finita la legislazione, ancora continua. Vediamo se qualcuno riesce a catturare la tensione. Secondo te? Un lavoro pasoliniano questo. Sono Pasolini e Ninetto, sono il figlio di Pasolini e di Ninetto, un povero stronzo partorito dal culo di Ninetto. Sono uno stronzo pasolini-ninettiano. Vedete che se non avesse partorito la Pasola, non il Ninetto. Signora, un secondo solo, venga qua, un attimo solo, la prego. Capacità di... sono spaventoso. Sono già i cadaveri di Pasolini arrotati. Terrorizzo come un cadavere putrescente. In realtà le uniche cose viventi sono i telefoni, i tablet. Gli umani sono mai putrescenti. Intraprendo qui il passaggio del mio corpo al corpus, il tuffo nella macchina youtubica, il corpus, il panopticum, la struttura di contenzione che tutti ci raccoglie, soprattutto le nostre frustrazioni. Signori, venghino un secondino, chiedo solo un secondo d'attenzione, venga qua la signora, un solo secondo. Signora, un secondo, mi voglio ammazzare, venga qua. Vai, lavoro, vai. Brava. Ma io lavoro già, questo lo faccio per divertimento. Questo è il mio divertimento. Ci sono quelli che vanno in bicicletta, quelli che fanno trekking, quelli che camminano sul mare. Io faccio questo. Ho un'altra formazione. Un secondo solo. Belle signore, venite, venite un secondo solo, un solo secondo, un desiderio per il mondo, lo dica a voce alta, un desiderio per il mondo a voce alta, basta, sono triste, faccio un pediluvio. Mi sembra più sano, faccio un pediluvio, mi sembra una soluzione, quella di fare un pediluvio, cosa dici? Non tuffo sì pediluvio. Facciamo una performance Come? Facciamo una performance di È un pediluvio questo, però lo spengo con i piedi. Questi strumenti devono essere trattati con cura, soprattutto con i piedi.